Cosa succede alle persone in coma? Una domanda che è stata fatta spesso ultimamente è: cosa succede alle persone che entrano in coma? Cosa succede a quella persona che rimane lì per giorni, settimane, mesi o addirittura anni in stato vegetativo? Per resumere in una frase, direi che è la stessa cosa che accade quando una persona dorme. L'anima è libera, va dove vuole, è ancora legata al cordone d'argento, come chi appartiene ad un corpo addormentato, quindi non può ancora liberarsi definitivamente. Solo quando arriva il momento, questo cordone d'argento viene tagliato e lei si libera. Allora il corpo muore, come la morte è conosciuta. In coma, l'anima si trova praticamente tutto il tempo nella quarta dimensione, o addirittura in dimensioni superiori. La differenza rispetto al sonno è che nel coma l'anima è consapevole di ciò che accade intorno a lei. Ha una comprensione, percepisce. Ecco perché a volte quando ci avviciniamo ad una persona in coma, dobbiamo persino osservare i nostri pensieri, perché lei può leggerli. Sa chi c'è lì, sa chi sei tu, sa chi è la persona che si avvicina. E oltre ad ascoltare le conversazioni, leggi anche i pensieri, perché si trova in un altro stato di coscienza, al di là della materia, al di là delle limitazioni fisiche. Infatti l'anima in coma non soffre, è anche la stessa sensazione che si prova quando si dorme. Anche se si ha una malattia, un dolore molto forte nel corpo fisico, quando si dorme non si sente dolore. Non sentite il dolore nel corpo, nemmeno l'anima lo sente, perché l'anima non ha un corpo fisico, è nel corpo fisico. Spesso, quando l'anima si trova in un corpo in coma profondo, subisce una valutazione, come se fosse una valutazione della post-morte, della post-desincarnazione, dell'aldilà. Ecco perché molto spesso le persone che attraversano una malattia molto grave, una situazione grave, soprattutto se entrano in coma, a volte non hanno nemmeno bisogno di entrare in coma, ma quando entrano si svegliano dopo il coma con una coscienza diversa. Non è più la stessa persona di prima. Si è programmata per avere una vita completamente diversa, come se fosse un'altra incarnazione. Ovviamente c'è ancora quella parte prima del coma molto presente, che influenza le persone, il luogo, la famiglia, il business, insomma. C'è ancora quella connessione, ma cosciamente è come se si fosse disincarnata e reincarnata di nuovo, da adulta. È interessante perché possiamo chiedere alle persone che sono state in coma se vogliono davvero fare chiarezza su questo o se non hanno paura, perché ci sono persone che non vogliono parlarne, dobbiamo rispettare i loro desideri. Ma le persone che vogliono parlare ci dicono cose interessanti. Non c'è nemmeno bisogno di ricevere tante informazioni da coscienze superiori, perché queste persone che sono vicine a noi, che hanno vissuto questa esperienza, possono darci queste informazioni. Ho molte testimonianze di persone che sono state in coma, soprattutto con quell'episodio di malattia che si è verificato nel 2020 e che molte persone hanno affrontato questa situazione. Di solito le storie sono molto simili. Perché? Perché è così.
è un modo di raccontare, dire e interpretare, ma hanno sempre lo stesso significato, perché quel significato è praticamente comune a tutti coloro che attraversano un coma. Quell'anima che è nel coma spesso non sta espiando, sta pagando, riscattando un debito del suo passato quando non è in coma, quando è cosciente, quando sta sentendo. Quando è in coma non è il suo riscatto. Quando è in coma sta salvando una persona a lei vicina che ha bisogno di capire qualcosa. Ecco perché a volte quella persona che è in coma impiega molto tempo a desencarnarsi o ci vuole molto tempo per riprendersi. Perché? Perché c'è qualcuno vicino, soprattutto qualcuno della famiglia, che ha bisogno di capire qualcosa e non lo capisce. Quando quella persona incarnata ha bisogno di capire qualcosa, lo capisce, lo accetta, insomma, fa i compiti. Allora quell'anima che è in coma può guarire da un giorno all'altro e uscire dal coma. Oppure si disincarna definitivamente, perché anche per lei è arrivato il momento di disincarnarsi. Quanto potremmo abbreviare le cose se riuscissimo sempre a capire le situazioni e il perché di ogni cosa. La sofferenza, infatti, come è stato detto qui molte volte, da molto tempo ormai, la sofferenza è un'opzione, perché il disagio, il dolore viene ad avvertirci, ma non deve rimanere. E come è stato detto più volte, il dolore è il postino che porta un messaggio dall'ufficio postale, ma non deve rimanere in casa nostra, consegna la posta e se ne va. Il dolore dovrebbe essere così, porta il significato e messaggio e se ne va. Perché rimaniamo con il dolore? Perché non lo capiamo, non lo accettiamo. E vogliamo liberarcene, ma non abbiamo fatto quello che è venuto a portarci, cioè capire qualcosa. Quindi spesso il coma di qualcuno è una anima in missione, anche per risvegliare, per aiutare qualcuno vicino, che ha bisogno di passare attraverso quella situazione, per capire qualcosa che non ha ancora capito. Bene, adesso vi lascio con un abbraccio di luce a ciascuno di voi. Namastê. Messaggio di Vital Frosi.